Grazie a tutti Mi sta crashando, mi sta crashando Ok siamo insieme, siamo insieme Comunque ragazzi vi dico subito una cosa Allora vi lascio in descrizione il link per il canale di minecraft show Che sarebbe il nuovo canale di minecraft italia In cui vi invito ad iscrivervi Perché cominceremo a caricare video Io, Dani e altri youtuber Molto molto bravi E sono contento se vi iscrivete Se non vi iscrivete poi vabbè Siete delle merde Comunque slash shop Se non vi iscrivete veniamo al vostro place e vi sfondiamo di botranco Devo prendermi solo un arco io e basta Perché ho trovato delle Iscrivetevi al canale di minecraft italia Iscrivetevi al canale Ma vi muore il cervo In testa Headshot quasi Headshot ma perché? Qui c'è solo una ragazza che si fa la barba E il suo nome è No se lo fai Mamma mia se mi arrabbio Oh l'ha ammazzato Dov'è che sono gli altri? Dani sei tu quello lì L'ammazzo io? Lei si fa la barba Lei si fa la barba E il suo nome è Non lo dire se no T'ammazzo Oh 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 Dai ma sono morto un casino di persone Oh guarda Ma tu sei morto? Lei si fa la barba Lei si fa la barba E il suo nome è Gio Guarda Mamma mia se mi sto arrabbiando Mamma mia Ma dai ma c'è uno che Ma sta volando Guardalo lì come vola Lo vedi? Sta volando Guardalo guardalo che che cheater Guardalo Dani Sta volando Qual è che si chiama hack? Ah ma è hack era mare E quello lì E l'admin Ma vaffan cuore Ma perché è dentro sta partita? Ehm Ok Dani sei morto? No Dani ci sei ancora Dani Sei morto? Dani Ah dove stai Dani? Dove sei? Eh no Non ti svegliavi Ho dovuto fare così per forza Io ho finito un po' di Di frecce E ragazzi Siccome voi sapete che Noi scioppiamo Scioppiamo ancora Guarda No guarda dove sono qui e là Come faccio a prenderlo? Guardalo No quasi quasi lo prendevo Non mi colpire con l'arco? Ho quasi preso Ma che è? Ma chi è? Ah ma qual è l'admin? Quello che vola Eh sì Per forza Oddio Mi vuole di buttare di sotto No mi è scappato Guarda c'è ancora una canna da pesca Come faccio a togliere? Ok No non mi buttare Oddio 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 No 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 scusa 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 Ti voglio bene Basta No basta Aspetta Basta Dani No dovevi mettere i sacchi di lava di nuovo No non ti metto Voglio chiuderti dentro e basta Faccio cadere fuori dal mondo Vieni qua Vieni qua Se le palle Che schifoso Vuole mettermi la lava Guardalo Non ti No No Sì No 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 Che schifoso Io no Dai No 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 Ora ti butti pezzo di merda Buttati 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 Sì No ne facciamo un'altra Dai ragazzi Adesso mettete il modo mi piace E andate a mettere sotto l'ultimo video di Dani Sei una merda L'ho detto L'ho detto No no Sono di qua Dani Sono di qua nel verde Nel verde Nel verde Nel verde Dietro di te Dai Uno Dos Io sto andando Dani Veloce dai Veloce Devo andare Dani Devo andare Dove sei? Vai vai 3 2 1 Vai Non mandava la corsa Eh ma da marci Sei nella sabbia Ragazzi Scioppiamo un pochino Andiamo a ma Sì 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 ci sei Dove sei? Dove sei? Dove sei? La spada Bisogna una spada in diamante Se c'è Questo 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 Vediamo Questo Questo Va bene Questo E questo Va bene Ok ora ci mettiamo tutto Mangiamo una Mela d'oro E ci buttiamo direttamente Che vedete il canale di rosario umano in sé E questo canale è no arte Spera che lo butto Spera che lo butto Ma non cade Non cade L'ho buttato L'ho buttato Oh Uno l'ho ammazzato Aspre ma ce ne sono altre Dicesti giusto? Non lo scrive Ma Ok no no Quasi lo buttavo anche quello Ha scritto figlio di puta Chi Sono bugato Ma quando sei tu Adesso ti chillo No mi ha buttato giù Sono nell'acqua Dani salvami Dani sono nell'acqua salvami Sì sì tranquillo Mi stai No devi salvarmi No Dani salvami Sento dio Dove sto facendo un video Pirla Non mi puoi far cadere No Ecco ma tolto l'acqua Ti salvo io tranquillo Minchia se riesco ad ammazzarti No sono morto Ma quanto goto che sei morto Io continuo adesso Senza di te Mamma mia che schifoso E non ti rovito il video Salve Qui è il figlio della Siberia Vorremmo informare Gentilità e spettatori Che c'è stato un Un attacco Adesso c'è anche di me Sono rimane Una ricotta Ci sono Perché non muore Che merda Che merda che è sto qua Sono morto Vabbè ragazzi Per questo video Stupidissimo è tutto Ci vediamo al prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti